Ma io lo stretto, basta che non ruoti. Se non fai stretto che ruotei, Luca. Non vedo che male ci sia a fare lo stretto, per caso. Anche perché non puoi lì. Andiamo. Ripara prima le braccia, Luca. Ripara prima e spingilo. Con la gamba e spinta di corpo. Non quella del tuo occhio. Fai nella tua direzione dopo ogni bagno. Fai in bagno. Fermate le braccia. Luca... non il mio noodle Gore� in sic missidea. Il mio grasso. Il mio grasso. Oralla dal palmo. Il mio grasso insieme alla padesso. Non troppo Grazie. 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 Grazie.